No, niente lanciarazzi Fatemi, fate fare una Una, me ne fate fare una Ma stanno volando Dov'è, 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 dov'è Non lo vedo, non lo vedo Eccolo Aspetta Ragazzi, si sta impegnando tantissimo Ma ho messo la trappola Ma Ma l'ho ucciso con la trappola Ma non l'ho fatta apposta L'ho messa casualmente Ma Era tutto un piano, vero ragazzi? Era il nostro piano Era il nostro, no, infatti io Sì, perché poi noi facciamo i cazzoni Ma in realtà era veramente il nostro piano, ragazzi Era tutto già organizzato Da Sì, come minimo Eh, raga, un bel like Comunque, vittoria Già per Un minimo mezz'ora Che ci siamo mandati What's up Oh, ma l'ultimo Lo uccidiamo con la trappola Sì, magari facendolo cadere Sopra la trappola Esatto, facendo finta Che sia una giamperina Oh mio Dio, Mirko Cos'è fatto? Esatto, esatto Siamo un sacco ancora di noi Sì, un botto Siamo quasi delle ballerine Sì, un'ultimo Sì, un'ultimo